Con l'età sei diventato lento, Sergiyai. Un destino che tu non dovrai affrontare. Sono stato la tua ombra per ore e tu non hai notato nulla. Patetica. Ho chiesto un digno rivale. E questo è ciò che mi portate. Signore, e se provassimo a cambiare terreno di caccia? Accendete i fuochi. Inizia la grande caccia. Grazie. Grazie.